Il tessuto imprenditoriale italiano ed in particolare quello lombardo ha sempre avuto particolare attenzione al tema dei consumi energetici, primariamente perché il costo dell'energia rispetto ai nostri peer europei è sempre stato maggiore e quindi per mantenere una competitività dei prodotti e dei servizi prodotti nel nostro territorio è stata un'esigenza quella di stare molto attenti ai consumi e quindi ragionare in maniera molto accurata nella scelta degli investimenti da fare. L'efficienza energetica in ambito delle piccole e medie imprese, in ambito industriale, è sicuramente una delle principali leve per la crescita e per lo sviluppo delle nostre imprese. Perché questo? Perché permette di intervenire innanzitutto in un uso razionale dell'energia, aumenta la sostenibilità all'interno delle aziende, riduce i costi e permette di recuperare competitività e di conseguenza continuare a creare un valore aggiunto all'interno del territorio in cui l'azienda svolge il proprio lavoro. L'efficienza energetica è un processo lungo e che richiede una serie di step necessari prima che sia realmente efficace. Il primo step è sicuramente dotarsi di un sistema di energy management. L'approfondimento della consapevolezza passa necessariamente da strumenti di misura. Devo misurare e acquisire quelli che oggi vengono chiamati big data. Senza quelli non riesco a comprendere appieno cosa avviene in termini energetici all'interno della mia azienda. Il piano Industria 4.0 è stato sicuramente un elemento trainante, un processo, un ulteriore passaggio evolutivo dell'impresa, anche piccola e media, del tessuto lombardo, che ha avuto accesso a strumenti di monitoraggio e controllo molto più dettagliati. Gli audit energetici e il quantitativo di dati raccolti vanno poi interpretati con l'obiettivo di identificare gli investimenti necessari per migliorare ulteriormente l'efficienza energetica. Un ruolo fondamentale a mio avviso lo rivestono le ESCO. ESCO è un acronimo che sta per Energy Service Company e sono quelle società che devono promuovere l'efficienza energetica, hanno questo nel loro oggetto sociale. Il percorso che possono compiere insieme una ESCO e un imprenditore, una società impegnata in efficienza energetica, inizia sempre da conoscersi, dall'incontrarsi in azienda, dal vivere l'azienda, perché le ESCO conoscono le tecnologie di efficienza energetica e l'imprenditore conosce il suo processo produttivo. Quindi deve essere un dialogo continuo che viene poi istituzionalizzato in un momento che è questa diagnosi energetica, che può durare dalle 2 settimane fino a anche 5-6 mesi, perché bisogna poi installare questi strumenti di misura se già non ci sono e analizzare tutti questi dati. Il risultato della diagnosi energetica sono dei suggerimenti che devono essere recepiti dall'imprenditore e calati nella sua realtà, perché l'imprenditore conosce meglio sicuramente di qualunque ESCO quello che fa e come lo fa. Le piccole e medie imprese non energivore con calma stanno acquisendo consapevolezza dei costi energetici e ad oggi, se dovessi dire una cifra, 1 su 10 sta conducendo diagnosi energetiche in campo per approfondire il tema. Gli interventi di efficienza energetica possono garantire risparmi all'ordine del 3% fino al 5-6%. Il 3% possono essere anche interventi procedurali sui sistemi gestionali degli impianti produttivi, senza necessariamente sostituire gli impianti, ma solo sostituendo la modalità di gestione degli stessi. I risparmi più importanti si hanno con investimenti importanti, quindi la sostituzione di sistemi produttivi, di presse, di compressori. E da un ultimo studio del 2020 di Enea, per esempio, su alcune diagnosi energetiche, su alcuni piccoli interventi che alcune aziende hanno fatto e che chiedono che possano essere replicati in futuro, si è visto come all'interno delle attività manifatturiere ci sia stato sul presente un risparmio di 600.000 tonnellate equivalenti di petrolio, ma, dato ancora più interessante, sulla prospettiva futura l'ipotesi di risparmiare oltre 2 milioni di tonnellate equivalenti di petrolio. Quindi questa è la strada che secondo noi a livello strategico deve essere percorsa con maggior consapevolezza, ma sicuramente il tema dell'efficientamento energetico all'interno delle imprese e delle PMI è sicuramente uno degli aspetti strategici per uno sviluppo, una crescita più sostenibile e più certa nel tempo.
Il cluster tecnologico lombardo per l'ambiente e l'energia di fatto è un'associazione no profit che si occupa sostanzialmente di innovazione. È stato riconosciuto da Regione Lombardia come il cluster tecnologico lombardo, ce ne sono 9 ed è quello che si occupa, appunto l'unico per la Lombardia che si occupa di ambiente e energia. A livello di cluster lombardo dell'energia e dell'ambiente abbiamo sempre cercato di ampliare la visione delle imprese associate al nostro cluster non solo alla componente energia ma anche agli altri fattori produttivi come per esempio l'acqua, con l'obiettivo di andare ad analizzare a 360 gradi quello che sono i fattori produttivi e gli scarti generati dal processo produttivo, in modo tale da avere sempre una forte attenzione a identificare con maggior chiarezza quali siano gli investimenti prioritari.